Ehi Foxy! Dimmi Freddy, che hai fatto all'occhio? Il mio occhio non ha mai avuto niente! Ehi Freddy, dimmi Foxy, che hai fatto al microfono? Perché dici questo? Perché non ce l'hai più, non hai perso! Ma almeno Golden Freddy ce l'ha al microfono! Golden Freddy? Già il mio amico fantasma! Ehi Foxy! Dimmi Freddy, che hai fatto alla mano? In che senso? Hai l'uncino, non ce l'hai più la mano!